inizia il gesto con le gambe un po' più bassa Marco, la traiettoria è perfetta un po' più bassa la traiettoria è perfetta no, non la spingi, vicino a te e passa non la spingi non la spingi non la spingi Buon appetito! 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 Grazie. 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 Garganta. Piccina. Grazie. Piccina. Piccina. Oh! Tamparo. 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 Porta. trovo latina. Irines cowboy. In锁ta. Grazie a tutti. Grazie a tutti.